Tu, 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 la differenza tra me e te, non l'ho capita fino a fondo veramente bene, e te, uno dei due si affassinare durante me però, e te, eh, quasi una negazione, e... Io mi fermo nell'identale, nei risordini, tu no, e te lo tuo passato è il mio passato, ma tu no, e te, eh, così chiaro, ma sembra difficile, eh, la mia vita mi fa perdere il sogno sempre, mi fa capire che è evidente. Tu, tu, la differenza tra me e te, eh, poi mi chiedi come sto, e il tuo sorriso spegne i tornelli e le domande a stare bene, a stare male, a torturarmi anche per me, per te. La differenza tra me e il tuo die Wright, tu, come stai, per me, mi chiedi come sto, e tu te. E tu, lo sorriso diabico con me, la choose cosa. E l'unico che vuoi risosso spegne i tornelli e la carta. Dove andare via, la mia vita mi fa perdere il sogno sempre, mi fa capire che è vivente la differenza tra me e te. Poi mi chiedi come sto e il tuo sorriso spegne i tormenti delle domande, a stare bene, a stare male, a torturare e a chiedermi per me. Poi mi chiedi come sto e il tuo sorriso spegne i tormenti delle domande, a stare bene, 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 a stare bene. Poi mi chiedi come sto e il tuo sorriso spegne i tormenti delle domande, a stare bene, a stare male, a torturare e a chiedermi per me. La differenza tra me e te, tu come stai bene, io non sto e il tuo sorriso spegne i tormenti delle domande. La differenza ha aggiungimento delle domande, a stare bene, a stare bene, a stare bene, a stare bene, a stare bene o no possiamo stare bene. Grazie a tutti. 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 Ok. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Grazie a tutti. Ok. Wow. Wow. Yeah. Ok. Yeah. Yeah. Wow. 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 Yeah. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Buongiorno. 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 Ele, ele elegibor, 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 elegibor. Ele, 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 ele. Ele, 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 ele. E agora, a cha-cha-cha. Hoje eu vou vou fazer um passo. E agora, a chai-cha-cha. Estão prontos? Estão prontos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie! Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.